Loro non sanno di che parlo, vestiti sporchi fra di fango Giallo di siga fra le dita, io con la siga camminando Scusami ma ci credo tanto, che posso fare questo salto E anche se la strada è in salita, per questo ora mi sto allenando Buonasera signore e signori, fuori gli attori, vi conviene toccarvi